Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi. Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nella live Sibille Interattive del vostro Manetto Veneziano. Oggi, come sapete, abbiamo spostato dalle 10 alle 11 le domande e le risposte o col pendolino o con le nostre sibille. Quindi chi vuole fare delle domande al vostro Marietto può fare tranquillamente domande con data di nascita e nome, senza cognome chiaramente. Poi vi ricordo anche che avete, se volete, la possibilità di comprare a 50 euro il nuovo book di Radionica e Magia, e in futuro, in questi mesi, lavoreremo a un circuito importante in cui il circuito di Radionica Magia costa 50 euro e invece l'ebook di Radionica Abbondanza costa 75 euro e ci stiamo lavorando, ma sono cose molto particolari. Poi vi ricordo anche che gli appuntamenti per la serata sono domani sera alle 21, se qualcuno vuole fare delle domande. Ciao Tiziana, grazie di esserti uniti al diario e al canale YouTube del Manetto Veneziano. Vi ricordo anche venerdì sera 21:30 il The Guard, mercoledì 21 il Manetto Veneziano e invece il giovedì mattina alle 10 o alle 11. Saluto anche Maria che grazie, fa una bella domanda e fra un po' risponderemo. Quindi, cari amici, il discorso è molto semplice: chi vuole fare delle domande può farle tranquillamente, e vi ricordo che se volete comprare i vari ebook li trovate nelle shop del capitano.alterviste.org, e se volete seguire le varie sibille interattive. Ciao Assunta, grazie di essere venuta. Bene, iniziamo con le domande della nostra amicizia di Maria, no? Che vuole fare di un negozio. Lei è del 13/1/61. Vediamo un po'. 13/1/61, vediamo un po' se deve tenere aperto il suo negozio. Beh, Maria, sembrerebbe in questo momento che il pendolino non sia positivo. Però vorrei fare, Maria, guardiamo bene, Maria, vediamo un po' se con le sibille c'è una risposta meno dura di questa. Vediamo un po', per Maria del 61, se deve tenere aperto il negozio. In questo momento il pendolino ha proprio detto di no. Vediamo un po'. Per Maria si deve tenere aperto il negozio. Vediamo cosa ci dicono le sibille. Gran Signore e cambiamento. Sembra invece dal taglio che la situazione sia un po', come si dice, ci dovrebbe essere un cambiamento forte portato da un signore grande, da un personaggio importante. Facciamo una bella stesa e vediamo cosa dicono le nostre sibille. Falsità, fortuna, bambino, casa e denaro. Presente sospiri, pensiero, imeneo, la riunione. Allora, guardiamo bene queste carte, vediamo bene queste sibille, perché ci vogliono dire. Allora, il passato è stato aperto il negozio, no? O l'attività, e diciamo che non era poi tanto male. Vediamo che c'è, sì, è nato un po' su delle cose un po' dette a fantasia, si può dire, che non erano tutte chiare, però c'è stato un colpo di fortuna e una crescita che ha portato sia denaro che sicurezza in passato, no? Certamente sempre rapportato ai tempi che corrono. Il presente, vedi Maria, ti vedo sospirare, pensieri, ci sono cose grosse che ti lasciano male, cioè vedi, ti vedo molta, come si può dire, molta intenzione, molto, insomma, sembra che speri che arrivi qualcosa di nuovo, ma però guarda, c'è il meneo e praticamente la riunione, quindi il presente sono due carte che tu stai praticamente aspettando qualcosa di importante,
e c'è anche un uomo, siete due, uomo e donna, c'è qualcuno insieme a te che sta pensando, un pensiero, c'è questa forza che vi, in un certo senso vi turba. Però ci sono due carte nettamente positive, vedi? Hai Imeneo e la riunione, quindi sembra quasi che stia per arrivare un nuovo contratto o un nuovo accordo e ti dovresti riunire con qualcuno, molto probabilmente un socio o, qualcuno che ti vuole aiutare, perché vedi, in questo periodo della tua vita questo negozio ti tiene in pensiero e tu speri sempre in qualcosa di meglio, ma sembrerebbe che adesso, in questo periodo prossimo, dovrebbe esserci un contratto, un nuovo praticamente contratto e qualcuno che ti vuole dare una mano. Ma vediamo il futuro. Il futuro però, vedi che abbiamo consonante a sorpresa, poi ladro e gelosia. Qui le carte, vedi, qui le sibille partono ancora bene dopo queste riunioni, però vedi, non posso dirti che tenere aperto questo negozio per i prossimi mesi ti porterà, come si suol dire, una sicurezza, perché vedi che c'è ladro e gelosia, sembra che ci siano delle persone che vogliono rubarti e sono gelose di questa attività. E poi fra 6 mesi c'è qualcosa, c'è qualcosa, c'è mercante, quindi cercheranno di mercanteggiare o di fare, e poi nemica ancora, e qui ci sei sempre tu che speri sempre in qualcosa di positivo. Quindi, vista così, il periodo più brutto, no? Il periodo più brutto è fra 3 mesi, no? Perché avrei un attacco di ladro, nemica, gelosia. In questo momento sembra quasi che le cose in un colpo, non so come mai, ma dovrebbero cercare di migliorare, no? Ci sarà questo nuovo contratto, questo nuovo accordo, però nei prossimi 6 mesi vedi c'è mercante, nemica, gelosia, ladro, cioè ci sono delle situazioni nettamente a tuo sfavore. Però a questo punto guardiamo le sibille cosa ci vogliono dire, cosa ci vogliono dire, cosa ci vogliono suggerire per la tua attività. E qui c'è il finale. Vediamo un po'. Hai leggerezza, amica, messaggio e amore. Sembra quasi che nel tuo negozio qualcuno da lontano, un'amica da lontano, ti manderà un messaggio con un aiuto, vedi amore. Quindi sembra quasi che avrai un aiuto per la tua attività o se la chiudi avrai un aiuto da qualcuno che, vedi, leggerezza, messaggio, amica, un'amica da lontano ti aiuterà. Sempre, la domanda è sempre riguardante il negozio. Quindi io direi, il pendolino ha detto che è meglio che lo chiudi, su questo ci siamo chiariti, però in questo momento c'è qualcosa che sta arrivando che ti darà una bella mano, una mano potente, e nei prossimi mesi però avrai degli alti e bassi. Alla fine però riceverai un messaggio da un'amica da lontano e lì c'è amore, no? Quindi l'amore sta a indicare in questo caso qui un aiuto. Quindi Maria, io ti dico di resistere massimo 6 mesi e poi vedere questo messaggio di questa amica che arriverà o persona e ti aiuterà. Però ti avviso che avrai molti nemici nei prossimi mesi, nei prossimi 2 o 3 mesi ci sarà qualcuno che cercherà di affondarti. Bene, andiamo alla prossima. Angela, saluto anche Scusa Nervo, saluto Angela. Ciao Marietta, Anna Maria, 28-6-86, finirà di diffamarmi e crearmi problemi. Allora, c'è Angela, no? Che ha qualcuno che ha Anna Maria del 87 che diffama Angela. Angela è del 67, ci sono 2 età differenti. 87 Angela e vediamo bene, devo mettere bene in chiaro, e Angela del 67. Vediamo un po' se finirà di diffamarla. Un po'. Domandina e pendolina se finirà di diffamare Angela. Beh, sembrerebbe proprio di sì. Sembrerebbe proprio di sì. Quindi direi che è un sì. E però facciamo una bella radiografia con le sibille fra Angela
Vediamo un po' ancora. E Anna Maria e Angela. Vediamo un po' questa diffamazione che è pesante, vedo. Vediamo un po'. Angela Anna Maria. Se ci sarà questa fine, cessazione di diffamazioni varie. Sibille, ditemi se ci sarà questa cessazione di brutte parole, di diffamazioni. Qui ci sono delle carte che parlano tosto, perché vedi c'è leggerezza che sta a indicare qualcosa da lontano e prigione. Sta a indicare un blocco. Se noi sembrerebbe quasi che fra voi due ci sia un blocco importante, ma è un blocco da lontano, che viene da lontano. Vediamo un po' il passato, il presente, il futuro, la finale. Allora, vediamo un po' il passato. Il passato sembra che ci sia stata una grande... lì è con questo... Sembra che ci sia stata una nascita di amicizia. Qui vedo una donna maritata che piange e sembra quasi che ci sia qualcuno che, appunto, visto che si parla di cose, sembra che sia nato qualcosa, no? E c'era una donna maritata che si mette a piangere e dopo c'è gente che parla, vedi qua, allegrezza di cuore, in questo caso qui, visto che la domanda se la smetterà di parlare, diciamo che è passato questa persona ti ha fatto molto male e ti ha fatto piangere molto, no? Era nato magari un'amicizia, era nato qualcosa, e poi a un certo punto sono voltate le spalle e praticamente questa signora ha cominciato a parlare ad altre persone. Vediamo il presente. Il presente sembra che ci sia molto gelo, vedi, c'è rimpianti, molto probabilmente c'è questo rimpianto, tu avrai dei rimpianti magari di aver conosciuto questa persona, poi ci sono dei messaggi e c'è qualcuno che cerca di aiutarvi, un ragazzo giovane, poi vedo fedeltà che però nel rapporto, come si suol dire, nel rapporto fra voi due può essere interpretato in vari modi, però visto che è una cosa negativa, io direi che fra voi due c'è una grande freddezza, ci sono degli scambi epistolari o MSM o come si suol dire SMS o chat o lettere di avvocato, adesso vediamo in futuro. Vedo anche qui che c'è, come si dice, o una ricerca di volere accomodarsi, di voler far pace, oppure una voglia di continuare ad andare avanti. Perché? Lo vediamo qua, vedi? Qua, Angela, c'è qualcosa che devi prendere in considerazione, è una cosa seria, perché qui non vorrei che la cosa prenda una piega sbagliata, perché vedi, qui entra in scena il prete però è anche una figura di questioni legali, no? Poi nemico e giovane fanciulla, no? Vedi che qua la situazione è un pochettino, devi stare un po' attento, perché non vorrei che entri in scena anche qualcuno di legale, o un'autorità tipo carabiniere o un magistrato, perché vedi che c'è anche nemico, no? Quindi devi stare attento perché ci sarà anche qualche persona che dietro le spalle cercherà di coprire. E poi c'è una giovane fanciulla che sembra quasi che piloti la cosa. Questo quindi nei prossimi 3 mesi, cioè qui vedo un gelo, c'è un gelo, un ragazzo che cerca di mediare delle elettrocomunicazioni che sembra quasi che si voglia fare la pace, ma poi vedi abbiamo questo giudice, questa persona, questo avvocato, potrebbe essere una forza dell'ordine, e poi vediamo che c'è un nemico e una giovane fanciulla, quindi sembra quasi che la cosa riprenda fiato. Poi il futuro, tra 6 mesi, vediamo l'intervento di una persona adulta, un grande personaggio, che cerca di mediare, vedi, dottore, no? Cerca di guarire questa situazione
e alla fine sembra, dico, allegrezza di cuore, cioè sembra che la cosa fra 6 mesi, capisci? La cosa, Angela, Anna Maria, scusa, cioè Angela, si tirerà avanti, si tirerà, non è una cosa che spegne la luce, perché è una cosa che vedo che ha uno strascico quasi legale, quasi che a sfiorare la legalità, perché vedo che c'è dei nemici, però l'intervento di un uomo potente cercherà di guarire questa cosa e sembra che arrivi la pace, però attenzione che a questo punto guardiamo il finale. A questo punto vediamo speranza, morte, la matrice e costanza. Quindi sembrerà quasi, questo se tu vedi che spera, che cerca la mediazione di far finire questa cosa qua, vedi la morte, sta a indicare che vuoi chiudere questa situazione e ci sono 3 carte positive, la matrice e costanza, quindi questa è una carta sempre positiva che alla fine sta a indicare che il tuo lavoro di speranza, la tua voler lavorare per chiudere queste malelingue porteranno una vittoria, vedi? La matrice e costanza, perché qui sta a indicare che ce la farai, sempre una carta che indica che c'è un grande lavoro di mediazione, quindi vedi, alla fine sì, io direi di sì, finirà di dire, insomma, di creare, di diffamarti, creare problemi, però non sarà facile, devi avere pazienza, lavorare molto di fino, direi che nell'arco di 6 mesi più o meno. Stai attento che dovrebbe magari intervenire qualcuno di legge, lì devi stare molto diplomatica. Bene, andiamo alla prossima domandina, che è di scudo. Allora, scudo Energo ci fa una bella domanda. Se Marica è ok per il nome della ditta. Qui scudo, vediamo un po' prima di tutto il pendolino, se Marica va bene per il nome della ditta. Voilà. Se va bene come nome della ditta. E poi facciamo 5 carte scudo. Sembrerebbe proprio di sì. Vediamo un po' 5 carte per scudo. Se Marica potrebbe andare bene come il nome della ditta. Vediamo un po'. Fedeltà e dottore. Sembra quasi che il nome sia stato, voglia essere migliorato, però vedi c'è fedeltà e quindi a questo punto sono carte positive. Fedeltà e dottore sta anche a indicare che vuoi migliorarlo. Allora, falsità, nemica, messaggero, militare. Allora, diciamo che questo nome parte un po' con delle difficoltà, perché abbiamo falsità, nemica, messaggero e militare. Quindi c'è segreto, c'è forza e casa. Alla fine sì, alla fine è vittorioso, però parte sulle ceneri o su idee un po' in particolare. C'è qualcuno che vuole frenare questo nome, c'è detto, non detto, ci sono dei segreti sotto questo nome qua. E vedi anche il messaggio, molto probabilmente alla fine sì, cioè è un crescere, mettiamola giù così. È un crescere perché si parte male da questo nome, però alla fine il nome ti porterà a benedizione, perché vedi casa, no? Quindi ti porterà forza, vedi, militare, forza, messaggio. Diciamo che al 70-80% questo nome è un nome ok, però è chiaro che è un nome che porterà magari qualche piccolina, non è proprio al 100% al top, diciamo così. Però alla fine sì, diciamo che è un nome che per la vita potrebbe andare. È chiaro che qualche piccolina pecca c'è, ma alla fine si potrà benissimo. Andiamo avanti. Liliana. Vediamo, Liliana. Buongiorno, mia figlia Tiziana, 23,
5,83 avrà problemi sul lavoro, hanno chiuso il progetto su cui lavora. Lavorava, grazie. Cioè, allora, praticamente, se avrà problemi sul lavoro, per il lavoro molto probabilmente, perché se hanno chiuso l'attività si presume che sia 23,583. Liana, guardiamo un po' per tuo figlio se avrà dei problemi per il lavoro, sul lavoro o diciamo. Bene, vediamo un po'. Scusa, devo controllare un'altra cosa. Tiziana 83. Chiedo a Pendolino se Tiziana avrà problemi sul lavoro. Ci sono problemi sì sul lavoro, Mamma mia, anche grossi. Guarda, Liliana, ti dico, adesso facciamo le sibille, no? E vediamo un po'. Però effettivamente il pendolino è andato né sì né no, cioè la situazione è tesa, ci sono tanti sì, tanti no, tante persone che hanno idea, ma guardiamo, facciamo un bel taglio per tua figlia Tiziana e vediamo un po' com'è la storia, perché bisogna andare in dettaglio, perché qui si parla di lavoro, sapete che il marietto, quando la gente ci tiene al lavoro, ci tiene anche il marietto. Bene, vediamo un po' per la Tiziana dell'83, che è giovanissima, ormai l'età è alzata, fino a quelli del 70 sono giovanissimi. Bene, vediamo un po'. La Tiziana come andrà sul lavoro? Domanda generale. Ammalato e conversazione? Beh, direi che al taglio, che è importante il taglio, diciamo che c'è molto parlare, nelle conversazioni e ci sono degli abbattimenti, cioè c'è molta preoccupazione e c'è di fondo tanta gente che parla e non si capisce bene per questo lavoro qui. C'è molta preoccupazione però, c'è molta paura in questo momento, ma vediamo com'è. Nemica, deliranti, imeneo, leggerezza e superbia. Questo è il passato su questo lavoro di Tiziana. Adesso vediamo il presente. Messaggio, la matrice, militare, costanza, fedeltà, malinconia, vedovo, gelosia e finale è una sorpresa. Allora, guardiamo un po' questo lavoro che ha iniziato Tiziana. Beh, la Tiziana, la Tiziana ha iniziato questo lavoro un po' così, no? Vedi, nemica, all'inizio molto ovviamente questo lavoro qui, insomma, l'ha preso, però c'ha avuto difficoltà, vedi, ci sono dei nemici, persone che dicono, non dicono, e poi c'è stato il contratto, c'è stato questo contratto che molto probabilmente, vedi, leggerezza e superbia, sono due carte, un contratto lontano che è molto lontano, diciamo che nel passato non era proprio un lavoro solidissimo, anche se il contratto, quel pezzo di carta che si è firmato, sembrava che dava un po' di sicurezza, però vedi, ci sono delle carte nemica, deliranti, leggerezza, superbia, che mi davano sicurezza di quel lavoro lì. Era un lavoro che molto probabilmente era già nato con, come si dice, il vento contrario, mettiamola giù così, no? E quindi è chiaro che di conseguenza in questo momento qui, che siamo nella riga sotto, vedi, ha ricevuto un messaggio, no? Lei riceverà in questo momento, ha ricevuto un messaggio che gli dà buone speranze. Però questa ragazza qua, fammi un po' vedere la Cristiana, è forte, è una ragazza in gamba, perché vedo militare costanza. Questa ragazza qui ha, come si dice, muscoli, forza, è come si dice, una ragazza
direi che è massiccia e, come si dice, non aggressiva, ma proprio tosta. E quindi diciamo che nel presente lei è positiva. È positiva e vediamo il futuro però, perché la Tiziana ha le carte in tavola per fare qualcosa di buono. Vedete? Quindi il passato era proprio un posto traballante, te lo dico già, no? Però diciamo che uno straccio di contratto è arrivato, però c'era della gente lì che non lavorava. E ha ricevuto un messaggio, una lettera molto probabilmente da questo posto di lavoro, che in un certo senso le fa ben sperare. La tipa, cioè la Tiziana, ha costanza, una tipa, vedi, c'è messaggio, segreti, però la costanza è una carta che in questo caso qui le dà speranza, le dà sicurezza, è una ragazza che deve avere le qualità giuste. E vediamo il futuro, vedi che c'è fedeltà, malinconia, gran consolazione. Malinconia è che molto probabilmente quello che lei sperava, no, per questo lavoro qua, le porterà un po' di malinconia e vedi, aveva puntato molto su questo lavoro qua. Aveva puntato molto su questo lavoro o, come si suol dire, sul lavoro in futuro che avrà. Molto probabilmente se hanno chiuso questo posto, lei in questo momento qua ha le qualità per affrontare un nuovo lavoro e diciamo che però nei prossimi mesi avrà un attimino di freno tremendo e malinconia anche del posto che ha lasciato. Perché vedi che c'è malinconia, gran consolazione, poi vedovo, gelosia, domestico. Io direi che attualmente la ragazza ha le qualità, no? Però nei prossimi mesi avrà dei blocchi di ripensamento sul vecchio posto che aveva lasciato, ma non vedo arrivare un posto potente per lei, perché vedo vedovo, gelosia, domestico. Lei si adatterà sicuramente a fare dei lavori sotto le sue qualità, sotto le sue mansioni, no? Cioè nel senso lei vale molto di più, però vedi domestico, lei si adatterà a tanti lavori e vedo anche che però lei sarà malinconica di aver lasciato quel posto dove era, anche se devo dire non era certamente il top per le qualità che ha, perché vale molto questa ragazza, no? Però attenzione, attenzione Eliana, perché la ragazza vale, ha le qualità, vale molto, in questo momento è molto speranzosa, le dico già che i prossimi lavori che arriveranno, il prossimo lavoro non sarà come l'ultimo, che se è anche stato tremendo per lei, in quanto i compagni di lavoro parlavano, sparlavano, era pieno di amici, lei sicuramente lo apprezzava perché resterà malinconica in questo tempo. I prossimi lavori lei si abbasserà di qualità, nel senso vale molto, però non ingranerà. Però a questo punto bisogna vedere cosa dice il gran finale. E il gran finale, vedi? Abbiamo viaggio, molto probabilmente o cambierà totalmente mansione di lavoro o praticamente dovrà viaggiare per un lavoro. Vedi che sta sospirando, sta aspettando ed è in pensiero e vedo una giovane fanciulla. Quindi io direi che sta per arrivare un cambiamento fortissimo dopo i 3-6 mesi, perché nei prossimi 3-6 mesi avrà delle delusioni perché lei lavorerà sotto le qualità che ha, nel senso si abbasserà a fare anche lavori molto più semplici di quelli che fa. Ma nel futuro, vedi, viaggio, quindi cambiamento, avrà dei pensieri, dei sospiri e giovane fanciulla. Quindi diciamo che per il lavoro non vedo qualcosa che per il momento gli possa dare grandi soddisfazioni. Vedo però che è una ragazza tosta, massiccia, aggressiva nel senso positivo, che si adeguerà a tutti i lavori che arriveranno. Verranno molti cambiamenti. Quindi il Marietto cosa consiglia per il momento? Che da come partita andrà sempre un leggero miglioramento, ma non un miglioramento esplosivo. Ecco, sì, brava, ha fatto una bella domanda Eliana. Potrebbero spostare il progetto? Sì. Perché vedi, Eliana? Vedi? C'è viaggio, c'è cambiamento. Lei fra 6 mesi spererà ancora in questa cosa qua, vedi? Sospiri, pensieri. Le sibille dicono per 3-6 mesi, sì.
c'è questo, cioè la donna, la ragazza vale, c'è la possibilità che lo spostino, sì, però c'è turbamento, è una cosa pesante, sì Liliana, hai ragione. Ecco perché c'era lontano in Spagna, esatto, sì. Esatto, perché questo vedo malinconia, vedo, adesso che mi dici due o tre accenni riesco a capire bene anche il Sibilla cosa vogliono dire. Sì, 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 molto probabilmente. Comunque ti devo dire che l'ambiente di lavoro là in Spagna è terribile, eh. Devo dire. Devo dire che in ambienti di lavoro, ragazzi, cioè magari lei non ti dice com'è l'ambiente, ma te lo dice Mariette. È terribile e sicuramente ci sarà questo viaggio, questo cambiamento. Si abbasserà anche a fare lavori di mansione più delicati, però è una ragazza che vale perché si vede, è uscito il militare, Costanza, non è una tipa che sta lì aspettare che scenda dal cielo il lavoro. Però purtroppo per i prossimi 3-6 mesi io la vedo che soffrirà, sarà malinconica e gli dispiacerà certi cambiamenti, però i cambiamenti ci saranno, sì. E anche perché è contornata da tante persone poco felici, poco simpatiche. Bene, andiamo avanti. Abbiamo Rita, sì, Rita, buon di Marietto, per un ritorno se possibile, io nata il 13/2/70, lui Marco 23/73. Prego Liliana. Comunque devi tenere duro perché ho visto nelle carte che lei vale, non è una persona che si deve svendere, però purtroppo quello è l'ambiente. Bene, andiamo avanti. Se c'è un ritorno fra la Rita e il Marco, 23/73 e lui del 70. Vediamo un po'. Allora, sembrerebbe di sì, però Rita, adesso facciamo una bella stesa, però direi di stare attenta perché è un sì tirato per le orecchie, è un sì che farà soffrire, però guardiamo un pochettino le sibille cosa ci dicono. Fra Rita e Marco. Vediamo un po' se ci sarà un ritorno. Vediamo. Sibille, ditemi se ci sarà un ritorno fra Rita e Marco. Vediamo il taglio, stanza e bel vedere. Allora, cara Rita, punto a capo. Vedo alla domanda del ritorno, vedo che tu sei molto speranzosa e stanza intimità di avere ancora dei bei rapporti con il Marco. Cioè, qui vedi alla domanda se ci sarà un ritorno, tu sei molto speranzosa di ritornare a avere quella intimità che c'era una volta. E le carte al taglio sono molto positive. Donna di servizio, un nemico, mancanza, opla. Questo passato. Là. Allora, il taglio Rita era il top, adesso vediamo il passato e poi il presente e il futuro, vediamo la Rita, la domanda. Allora, vediamo un po', il passato, vedi Rita, c'era una donna, un nemico, qualcuno che era rimasto contro e poi forse c'era anche sotto qualche interesse, perché vedi mercante, c'era qualcosa sotto che fa capire che c'era qualcosa di importante anche a livello materiale, perché, e poi la riunione, però era tutto, vedi, un po' calcolato, un po' mercante e sacerdote. Io direi che è stata un'unione un po' di peso, nel senso che più che altro è stata una cosa, uno dei due deve aver fatto, non dico le pulci perché non voglio dirlo, però non era proprio un amore, anche perché vedi c'è nemico, no? Quindi sembra quasi che tu sei stata sempre condiscendente, nel senso sei sempre stata
aperta, buona, disponibile, e invece in quel rapporto lì, in questo ritorno, se si può chiamarlo, il passato, si vede che la riunione c'è stata, cioè l'unione c'è stata, però era più una cosa pragmatica, era più una cosa, non c'è una carta che mi faccia dire che lì c'era una love story, un tempo delle mele, era più una cosa di testa, una cosa pensata col centesimo, diciamo così, il passato, no? Il futuro, per vedere questo ritorno, vedo gente che dice tante cose e poi vedo di colpo, no? Sembra quasi che si dicano tante cose, e poi di colpo c'è un freno, però attenzione che c'è un colpo di scena in presente, vedi che c'è amore e allegria. Sembra che si tenta di ricucire qualcosa che poi è bloccato improvvisamente, poi nasce di nuovo un ritorno di fiamma, no? E di nuovo grandissimo, grandissimo amore. Quindi io direi che il passato, e adesso siamo nella linea presente, il passato è stato un po' una cosa pragmatica, no? Una cosa che c'era più testa che cuore, invece il presente, caspita, dopo questo passaggio, questo periodo un pochettino detto, non detto, ci sarà un blocco, poi pum, questa volta ci sarà la scintilla e anche grande felicità. E poi, attenzione perché qui il futuro cresce, siamo in un crescendo, no? Vedi che hai allegria, la matrice fedeltà, qui vedo l'amore. Qui vedo che se nel passato c'è stata una cosa piuttosto bassa, nel senso, in confronto a quello che sta arrivando, il confronto a quello che sta arrivando è veramente top, perché vedi, artista, quindi lui vale, la matrice, quindi tu sei ben convinta che lui valga, e poi fedeltà. Oh, qui sta per rinascere una love story con la L maiuscola, perché c'è fedeltà. Quindi, capisci, io direi che Rita, qui il futuro prossimo, un bel ritorno c'è. E poi però, grande fuoco d'artificio, però il ritorno c'è. Però vedi costanza, malinconia, gran consolazione. Vedi che ci sono delle carte che fanno capire che nei prossimi mesi ancora ci sarà un freno. Sembra quasi una macchina che va avanti, poi si ferma. Il problema è che avrete dei bellissimi momenti quando lui ritornerà. Ma questo è per i prossimi 6 mesi. Quindi lui torna. Ma a questo punto la domanda è: ma se torna solido o torna uccel di bosco, uccel di rovo, no? Rovo, uccel, come torna? Cara mia, adesso vediamo, Rita, perché io non lo conosco, non devo dire in giro a nessuno che gli dico queste cose, però guarda un po' come torna sto tizio. Domestico, leggerezza, superbia e nemico. Allora, guarda, io lo vedo tornare, anzi è un uomo di valore, e tu sarai contenta in questo periodo, però poi ci sarà ancora un debacle. E qui come è il finale? Qui vedi, è domestico, quindi lui tornerà e sarà anche servizio, però è lontano, lo vedo lontano, vedi? E anzi amplifico una cosa, ti dico che c'è una nemica, vedi? La carta della nemica. Non vorrei che lui sarà servizievole ma lontano, e direi che entra in campo, vedi, entra in campo un'altra figura femminile potente, entra in campo una figura femminile con la F maiuscola, una figura che lui cercherà sempre di essere magari molto gentile, perché è una persona, ti dico che vale, perché è uscito l'artista, e quindi è una persona che vale, il santo vale la candela, però sarà servizievole un po' lontano ed entra in scena fra 6 mesi una new entry che in questo momento potente, sarà potente, quindi stai attenta, perché sarà una donna che lavorerà dietro le quinte molto potente. Bene, io qui lo dico, qui lo dico. Andiamo avanti con la prossima. No,
Nunzia. Quando è grande il suo amore per me? Sergio, 24,62, io, Nunzia, 4,1,63. Vediamo quanto è grande l'amore per la nostra Nunzia. Vediamo un po' se è grande, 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 oppure è... Però, vediamo un po'. Quanto è grande? Allora, sì molto, no poco. Vediamo un po'. È grande, È grande, è andato subito sì. Allora, questo Sergio, chiudo per il semplice fatto che abbiamo... Ecco, si era bloccata la linea, adesso è ripartita. Vediamo Nunzia con 5 carte quanto è grande questo amore. Vediamo un po'. Al taglio, ammalato e fedeltà. Allora, Nunzia, l'amore del Sergio, diciamo che l'amore c'è, fedeltà, e ammalato è un periodo di guarigione, cioè sta crescendo, no? L'ammalato in questo caso qui è abbattimento, però alla domanda quanto è grande, diciamo che è un amore in crescendo. È un amore che sta guarendo e sta diventando solido. Vediamo un po' le carte. Allegrezza il cuore, giovane fanciulla, donna maritata, malinconia. Questo Sergio qui cosa ci combina? È un bel birichino nel senso positivo. Vedi quanto è grande questo amore. Sta bene con te, vedi? Cioè lui veramente... però deve stare attenta perché potrebbe... Vederla così sembra quasi, no, l'amore c'è, è un crescendo ammalato, però l'amore c'è. Ma vedi che c'è una giovane fanciulla, donna maritata, tu sei qui un po' manicolo, però c'è la stanza. Cioè, è un amore molto... La stanza sta a dire intimità, donna maritata sta anche a dire, come si suol dire, protezione. Ti vedo malinconica perché sembra che l'amore del Sergio c'è, però il Sergio sembra quasi che ama tanti, è come se ama tutti, però ama tutte anche le donne perché vedo che entra in scena, potrebbe entrare in scena, diciamo che passa una donna più giovane, no? Quindi alle grazie del cuore direi che se con 5 carte sembra quasi che ci sia una terza persona che, perché ti vedo malinconica, però lui no, ti sta dando questo amore c'è, perché il taglio è stato chiaro, ammalato e la fedeltà è una carta importante che sta a indicare che l'amore è in crescita, però tu ti vedi un pochettino sempre dubbiosa, sempre che cerchi la stabilità, sembra quasi quasi che dietro le quinte ci sia una giovane fanciulla che sia lì, che gira intorno, però sto Sergio qui ti ama, perché poi vedo la stanza che sta a indicare l'intimità, diciamo che è un amore in crescendo e c'è magari qualche entrata, o poi magari con loro non succede niente, però diciamo che è molto o poi magari può essere anche una figlia, però voglio dire è molto sensibile. Ti vedo te che stai un po' malinconico a soffrire, però la domanda è se lui ti ama, sì, ti ama, sì. Ti ama, sì, c'è intimità, vuole intimità, è in crescendo e tutto. L'unica cosa che devi stare attento è che magari alcune volte fa qualche scivolone, guarda qualcuno, però alla domanda Nunzia, se ti ama, sì. Non so se è una storia, anche il pendolino adesso. Bene, cari amici, il vostro Marietto ha finito qui, vi ringrazio di averlo seguito, vi chiedo se non l'avete ancora fatto di iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano, vi chiede, vi ricorda, scusate, che Marietto c'è anche alla giovedì mattina tra le 10 e le 11 a dipendenza dei lavori. Vi ricordo che domani sera alle 21 sul canale Marietto Veneziano ci sarà anche il De Garda, vi ricordo che alle 21:30 venerdì ci sarà il De Garda e poi vi ricordo come al solito gli ebook che sono appena usciti, quello bomba da 50 euro
che è personalizzato doc sulle persone, si può comprare nel shop del capitano.altavista.org e poi ultimamente stiamo lavorando alacremente a un super ebook di 75 euro che sull'abbondanza della radionica è una cosa veramente super. È da 2 anni che ci siamo dietro a smanettare, a studiare questo ebook, che sarà complementare con la magia con le candele, e quindi è una cosa molto particolare. Invece l'ebook da 50 euro l'abbiamo già spedito prima. Ricordo una cosa importante, alle persone che hanno acquistato i ciondolotti sono arrivati stamattina, dovete calcolare un mese di lavoro vibrazionale e poi entro un mese vi vengono spedite. Ringrazio anche le persone che l'hanno già pagato 3-4 mesi fa della fiducia accordatici, adesso abbiamo solamente il tempo di elaborarli e poi li spediamo. Purtroppo quando si comprano dall'altra parte del materiale, dall'altra parte del mondo, purtroppo ci sono questi problemi. Questi ciondolotti, sapete, costa 150 euro l'uno, più le varie programmazioni, li vale tutti, vale anche il tempo che avete aspettato, però vabbè, purtroppo in Italia abbiamo fatto una fatica immensa a trovarli e non siamo ancora riusciti, forse ci siamo vicini, abbiamo trovato l'artigiano che li fa. Questo è quanto, vi ringrazio, fate il tam tam del Marietto per giovedì alle 10. Io vi aspetto giovedì alle 10 e domani sera alle 21. Grazie cari amici e alla prossima live. Ciao!